salmo 8 grandezza dell'uomo e bontà di dio o signore nostro dio grande è il tuo nome su tutta la terra canterò la tua gloria più grande dei cieli balbettando come i bambini e i lattanti contro gli avversari hai costruito una fortezza per ridurre al silenzio nemici e ribelli se guardo il cielo opera delle tue mani la luna e le stelle che vi hai posto chi è mai l'uomo perché ti ricordi di lui chi è mai che tu ne abbia cura l'hai fatto di poco inferiore a un dio coronato di forza e di splendore signore dell'opera delle tue mani tutto hai messo sotto il suo dominio pecore buoi e bestie selvatiche uccelli del cielo e pesci del mare e le creature degli oceani profondi o signore nostro dio grande è il tuo nome su tutta la terra